Tu vivi! Tu vivi! Ed io t'abbraccio! Oh, giorno! Petto te dunque io stringo! Oh, inesplicabil gioia! Oh, fera vista! La paterna tomba! Beh, t'acqueta per ora! Elettra! Oh, quanto sospirai di conoscerti! Tu salvo, Oreste mai, che di me stesso è parte. Pensa, Siotano. E tu cresciuto l'hai, fratel secondo a me tu sei. Deh, meco, dunque i tuoi preghi unisci a meco imprendi a rattener di questo ardente spirito i ciechi moti. Oreste, a duro passo, vuoi tu ridurci a forza? Ad ogni istante vuoi ch'io tremi per te. Finora in salvo, qui ci han scorti pietà, di amor, vendetta. Ma se così prosegui... È vero. Perdona, Pilade amato, io fuor di me. Che vuoi? Qual senno mai regger potea quai moti a una tal vista inaspettata? Io il vidi, sì, con quest'occhi io il vidi. Ergea la testa dal negro avello, il rabbuffato crine, dal viso si togliea con mani scarne e sulle guance livide di morte il pianto e il sangue ancora preso stava. E il vidi sol che per gli orecchi al core flebil mi giunse spaventevol voce che in mente ancor mi suona. O figlio imbelle, che più indugi al ferire? Adulto sei, il ferro hai cinto e l'uccisor mio vive. Oh, rampogna, ei cadrà per me svenato sulla tua tomba. Dell'inico sangue non serberà dentro a sue vene stilla. Tu il berrai tutto, ombra setata, e tosto. Beh. L'irea frena. Anch'io spesso rimiro l'ombra del padre squallida affacciarsi a quei gelidi marmi, eppur mi taccio. Vedrai le impronte del sangue paterno ad ogni passo in questa reggia, e forza ti fia mirarle con asciutto ciglio, finché con nuovo sangue non l'hai tolte. Elettra, quanto più che il dirmi fora grato lo prar, ma finché il dì ne giunga, starommi io dunque. Intanto a pianger nati, insieme almen piangerem noi. Fia vero ciò ch'io più non sperava. Entro al tuo seno d'amor, d'ira e di duol lagrime verso. Non seppi io mai di te più nulla. Spenta ti credea dal tiranno a vendicarti più che a stringerti al sen presto venivo. Vivo e ti abbraccio, e il primo giorno è questo che il viver non mi duole. Il rio furore del crude gisto che fremea più sempre di non poter farti svenar mi fea certa del viver tuo. Ma quando udissi che tu di strofio l'ospitale albergo lasciato avevi, oh, qua
sparse il padre tal grido, affinché in salvo dalle insidie d'Egisto ei rimanesse così vie più sicuro. Io mai, pertanto, mai non lasciai, né il lascerò. Sol morte partir ci può. Né lo potria, pur morte. Oh, senza esempio al mondo, unico amico, ma dite intanto al sospettoso, al crudo tiranno, or come a presentarvi innanzi, celarvi qui già non potreste. A lui mostrar vogliamci a portator mentiti della morte d'Oreste. È vile il mezzo. Men vil che gisto. Altro miglior, più certo non abbi no, ben pensi. Ove introdotti siate costui, pensier fia mio del tutto, il darvi è loco, e modo e tempo, ed armi per trucidarlo. Io serbo Oreste ancora, quel ferro io serbo, che al marito in petto vi brocco lei, cui non osiam più madre nomar da poi. Che fa quell'empia? In quale stato vive ella? Ed il non tuo delitto come a te fa scontar d'esserle figlio? Ah, tu non sai qual vita ella pur tragge, fuor che da tride i figli ognun pietà de ne avria. L'avremmo anche purtroppo noi, di terror piena e di sospetto sempre, a vil tenuta dal suo Egisto istesso, d'Egisto amante, ancor che iniquo il sappia, pentita e pur di rinnovare il fallo capace forse, ove l'indegna fiamma di cui s'adire d'arrostisce il voglia. Or madre, or moglie, e non mai moglie, o madre. Aspri rimorsi a mille il core squarcianle il dì. Notturne orride larve tolgonle i sonni. Ecco qual vive. Il cielo fa di lei lunga, terribil vendetta. Quella che a noi natura non concede. Ma pure ella debb'oggi o madre o moglie essere il dè, quando al suo fianco a terra a cader vedrà da me trafitto il reo, vile adultero suo. Misera madre, vista non l'hai, chissà in vederla. Udito ho il padre, e basta. Eppure un cotal misto ribrezzo in cor tu proverai, che a forza pianger faratti e rimembrar che è madre. Ella è mite per me, ma è gisto vile quanto più può mi opprime. Al fine tu giungi, Oreste, e assai tu giungi in tempo. Oggi Egisto, per torre a sé il mio aspetto, mi vuol d'un dei suoi schiavi a forza sposa. Non invitato all'empie nozze io vengo, vittima avran non aspettata i numi. Si oppon, ma invano, Clitennestra. In lei, dimmi, fidar nulla potremmo? Nulla, benché fra il vizio e la virtude ondeggi, si attiene al vizio ognora, e gisto al fianco, più non ne stando, lor forse. Agita. Ma noi qui assai parlammo, io nella reggia rientrerò non vista, ad aspettarlo statevi là dell'atrio, fuor del tutto. Pilade, affido a te il fratello. Oreste, se mami, oggi il vedrò, per l'amor nostro, per la memoria dell'ucciso padre, l'amico ascolta e il tuo bollor raffrena, che la vendetta, sospirata tanto, cader può a vuoto.
per volerla troppo. Me stessa in vano cerco ingannare, in vano amo Egisto purtroppo. Egisto? Oh, voce, chi veggio? Ed essa? Io la rimembro ancora. Vieni, che fai? T'arretra. Agli occhi miei, chi si appresenta? Chi sei tu? Deh, scusa il nostro ardire. Stranieri noi tropp'oltre veniamo or forse. Al non saperlo ascrivi, ad altro no. Chi siete? In Argo. Nati non siamo. E non d'Egisto. A re ci manda di foci del Signor. Se qui, re. Quindi, se tu il concedi, entro la regge il piede, di lui cercando inoltreremo. In Argo, qual vi guida cagione? Alta. Narrarla dobbiamo al re. Del pari a me narrarla potrete or sta fuor della reggia, Egisto. Ma tornerà. Spero. Intanto il tutto a me si esponga. Io te lo vo dir. Seppure tu ce l'imponi, ma... Sul trono io seggo, d'Egisto al fianco. E il sa ciascun che degna tu sei di lui. Sarebbe a te men grata che ad Egisto la nuova. E qual? Che parli? Qual può il consorte udir grata novella che alla moglie non sia? Tu sai che il nostro assoluto signore a Egisto solo ci impon di darla. Egisto ed essa un'alma sono in due corpi. A che così tenermi sospesa or via parlate? Acerbo troppo ti fia l'annunzio e tolga il ciel che noi... Assai ti inganni, a lei rechiamo intera e sicurezza e pace. Ormai dovreste por fin. Regina, arrechiam noi la morte. Di chi? Taci! Di chi parla? D'Oreste. Sento del mio figlio, oh cielo! Del figlio, sì, d'Agamennon trafitto. Misera me dell'unico mio figlio, Orba! Ma forse il più mortal nemico non era Oreste del tuo Egisto? Ahi, crudo, barbaro in guisa tal la morte annuncia. Sì, d'unico figlio ad una madre. Ehi, troppo giovine ancora, e delle corti ignaro, scusalo te, per appagar tua brama, incautamente con soverchio zelo la mia tradiva. Errai, forse io, ma spento il figlio tu secura col consorte. Taci! D'Oreste pria fui madre. Egisto, forse, è men caro d'Oreste. Purché favelli, che fai? Con vani ed importuni detti di madre il pianto esacerbare ardici? Lasciala, vieni, il lagrimare il tempo sollievo solo al suo dolore. Egisto alleviargli il può. Vieni, togliamci dal suo cospetto, che odiosi troppo noi le siamo fatti ormai. Poiché la piaga mi festi in cor tu d'ampliarla crudo, godrai, narrami or... Scarne e sulle guance livide di morte il pianto e il sangue ancora preso stava.
me il vidi sol, che per gli orecchi al core flebil mi giunse spaventevol voce, che in mente ancor mi suona. O figlio imbelle, tu vivi, ed io t'abbraccio. Oh, giorno! Petto te dunque io stringo. Oh, inesplicabile gioia, oh fera vista, la paterna tomba. T'acqueta per ora. Elettra, oh quanto sospirai di conoscerti. Tu salvo, Oreste mai, che di me stesso è parte. Pensa, si Otano. E tu di me? Che vuoi? Qual senno mai regger potea quai moti a una tal vista inaspettata? Io il vidi, sì, con quest'occhio io il vidi. Ergea la testa dal negro avello, il rabbuffato crine dal viso si togliea con mani che più indugi al ferire. Adulto sei, il ferro hai cinto, e l'uccisor mio vive. Oh, rampogna, ei cadrà per me svenato sulla tua tomba. Dell'inico sangue non serberà dentro a sue vene stilla. Tu il berrai tutto, ombra setata. U cresciuto l'hai, fratel secondo a me tu sei. Deh, meco, dunque i tuoi preghi unisci a meco imprendi a rattener di questo ardente spirito i ciechi moti. Oreste, a duro passo, vuoi tu ridurci a forza? Ad ogni istante vuoi ch'io tremi per te. Finora in salvo, qui ci han scorti pietà di amor, vendetta, ma se così prosegui. È vero, perdona, Pilade amato, io fuori.